vedono dove stavo prima, quale posto lasciato alle spalle. Mi giro di schiena, questo è tutto l'indietro che mi resta. Si offendono. Per loro non è la seconda faccia. Noi onoriamo la nuca da dove si precipita il futuro che non sta davanti, ma arriva da dietro e scavalca. Se sarò vivo, dopo quel certo giorno, appoggiandomi ai muri per la periferia della città, suonerò il violino e canterò una canzone ai vecchi, intorno a me, che come me saranno sopravvissuti all'ultima battaglia. Certe volte, nei pressi dell'alba, a 600 chilometri di distanza, questa città feriva il cuore. Il ricordo scivolava per piazze, porticati, vicoli e giardini. Questo accadeva per via di una purezza che uguale non avevo altrove ritrovata.